Oggi conosceremo due giovani e la loro esperienza in merito alla donazione di midollo osseo. Ma ragazzi, lascio a voi la parola. Prego, presentatevi. Sono Davide Busato, ho 24 anni, sono di Bassano del Grappa e nella vita sono uno studente universitario. Sono Filippo, ho 22 anni, sono anche uno studente universitario e sono di Vicenza. Come vi siete avvicinati alla donazione di midollo osseo? A 18 anni, quando sono andato a donare il sangue per la prima volta, ho trovato dei volontari di ADMO che mi hanno chiesto se volessi tipizzarmi. Un prelievo in più, ho detto, ho fatto il prelievo. Io invece sono sempre stato interessato alla donazione di sangue di midollo osseo, ma non l'ho mai fatto, almeno a 18 anni quando ho avuto la possibilità, non l'ho mai fatto. Con l'iscrizione all'università mi è stata data la possibilità di diventare donatore di sangue e conoscevo già ADMO, o almeno conoscevo già la donazione di midollo osseo, quindi alla prima donazione di sangue ho pensato, perché no, mi tipizzo pure. Dopo quanto siete stati chiamati per poter donare il vostro midollo? La prima chiamata l'ho ricevuta dopo all'incirca un anno dalla tipizzazione. Mi ricordo che ero al lavoro e ho ricevuto questa chiamata, ho risposto e mi è stato detto: sei risultato compatibile, vieni a Padova che facciamo ulteriori accertamenti. Dopo 3 mesi però non ho ricevuto risposta e mi è arrivata una lettera nel quale si diceva che la compatibilità non c'era. Dopo un anno da quella chiamata, quindi dopo 2 anni della tipizzazione, sono stato chiamato una seconda volta e in quell'occasione mi è stato detto la compatibilità c'è, vieni a Padova che così facciamo tutti gli esami e gli accertamenti necessari per poter cominciare il percorso della donazione. La mia esperienza è stata molto rapida, nel senso che dopo pochi mesi, 5-6, sono stato subito chiamato per fare dei controlli per un'eventuale compatibilità e sono risultato subito compatibile. Dopo un mese più o meno mi hanno richiamato dicendomi che ero compatibile, che dovevo andare a Verona io invece per fare tutti gli esami, i controlli e le visite per prepararmi alla donazione. Con che metodo avete donato e com'è andata? Io ho donato attraverso la puntura delle creste iliache, quindi con un ago particolare, hanno estratto il midollo direttamente dalle ossa e in anestesia generale, si può fare anche in anestesia locale, in sala operatoria. Sono andato a fare degli esami di controllo a Verona per verificare ulteriormente la compatibilità e controllare che fosse completamente compatibile un'altra volta. Mi hanno fatto gli esami completi del sangue, mi hanno fatto dei raggi al torace, un'ecografia dell'addome, l'elettrocardiogramma e mi hanno fatto donare una sacca di sangue che sarebbe stata congelata e mi avrebbero reinfuso dopo l'operazione. L'operazione in sé vera e propria è stata una giornata in ospedale, praticamente sono arrivato la sera alle 8 in Policlinico a Verona, ho mangiato lì, la mattina dopo alle 7 mi hanno portato subito in sala, hanno fatto l'operazione in anestesia generale, è stata molto veloce, in un'ora ero già di nuovo in reparto e sono rimasto lì un attimo a recuperare e riprendermi e la sera alle 5 sono tornato a casa. Una cosa molto veloce, molto rapida, stavo anche abbastanza bene dopo, un po' l'anestesia che ti rimbambisce un po', però sono stato abbastanza bene, non ho avuto grossi problemi. La settimana dopo un po' di dolore alla schiena c'era. Nel sito della puntura avevo avuto un po' di dolore, però è stata un'esperienza relativamente facile e soprattutto avevo sempre avuto la sensazione di essere sempre controllato, sempre tenuto sotto controllo, quindi tutto molto bene. È stata una bella esperienza. All'inizio anche la mia esperienza è stata simile, sono stati fatti tutti gli esami, esami del sangue, raggi, ecografia all'addome e poi ho fatto moltissimi colloqui con i medici. I medici quello che hanno voluto sempre è che ci fosse la mia volontà nel donare il midollo osseo, quindi colloqui per sapere cos'è la donazione, per capire che io fossi convinto di donare e poi il colloquio finale subito prima della donazione. Io ho fatto la tecnica invece quella più recente, quindi con somministrazione di fattori di crescita. 5 giorni prima della donazione ho cominciato ad assumere un farmaco 2 volte al giorno, una la mattina e una la sera. Sono delle semplici punture che mi facevo da solo sul sottocute di questo farmaco. Al quinto giorno avevo il picco delle cellule del midollo nel sangue e hanno cominciato la procedura della donazione. Sono arrivato in ospedale al mattino, sono stato attaccato alla macchina per la donazione di sangue e dopo circa 4-5 ore sono uscito dall'ospedale.
Quindi all'inizio è stato più lunga la procedura in vista della donazione, quindi dai 5 giorni precedenti, ma poi subito dopo la donazione, quando mi hanno tolto gli aghi dalle vene del braccio, io sono uscito dall'ospedale sulle mie gambe tranquillamente, senza problemi e senza poi dover fare altro per quanto riguarda la donazione. Anche io mi sono sentito molto molto seguito, sin dall'inizio fino alla fine della donazione e anche successivamente, per fatto controlli anche subito dopo, a 1, 3 giorni, una settimana e via dicendo. Quindi il fatto di sentirsi controllati, sentirsi al sicuro in salute, dall'inizio alla fine c'è stato anche per me. Come vi siete sentiti prima, durante e dopo la donazione? All'inizio della donazione ero preoccupato perché comunque la vedevo come una cosa importantissima, la possibilità di salvare una vita, quindi sicuramente ansia e agitazione c'erano. Però credo di essere stato consapevole del gesto sin dall'inizio, quindi ho fatto tutto con maturità e responsabilità. Quindi ero convinto del gesto che stavo facendo e quindi l'ansia, la preoccupazione erano in qualche modo in secondo piano. Durante la donazione sono stato tranquillissimo in realtà, perché ero steso sul letto in ospedale, circondato dai medici che avevo cominciato a conoscere, quindi persone familiari, sempre col sorriso sul volto, quindi sono stato tranquillo, in serenità, per tutte le ore della donazione. Successivamente sono stato bene, sia fisicamente che emotivamente. Ho realizzato quanto importante fosse il gesto solamente dopo, ma più che altro è stato importante per me far capire come alla gente, come questo gesto in realtà sia sostanzialmente banale. Può salvare effettivamente una vita, ma al donatore costa quasi nulla. Anzi, è anche seguito, è controllato, monitorato. Quindi anche successivamente mi sono sentito in qualche modo cosciente di quello che ho fatto e ho voluto trasmettere la mia esperienza agli altri. Anch'io mi sono sentito così, nel senso che dall'inizio hai la sensazione della responsabilità di una cosa che vai a fare, che è vero, salvi una vita, però è un'esperienza che secondo me non è più che donatori di midollo. Io mi sento una persona che ha ricevuto tanto da questa donazione. Ho conosciuto molte persone, medici, i volontari di ADMO, un gruppo di persone che mi ha fatto capire, oltre all'importanza di questo gesto, ma di cui ne ero consapevole fondamentalmente, anche per il mio percorso di studi, insomma, so cosa vuol dire. È cosa ricevi dal punto di vista emozionale, sei molto seguito ed è un'esperienza forte che ti tocca perché ti entri in contatto, anche se con questa persona non potrai mai conoscerla, entri in contatto in modo stretto con un'altra persona. Ed è vera l'espressione di donatori di vita, nel senso che non solo doni vita, ma anche ricevi vita, ricevi emozioni, ricevi la consapevolezza di aver aiutato un'altra persona. Ed è un'esperienza bellissima. Avete avuto modo di conoscere il ricevente? Allora, io ho voluto scrivere una lettera dopo la donazione, ovviamente si possono scambiare le lettere anonime con il ricevente del midollo, tra il donatore e il ricevente possono scambiare le lettere completamente anonime. Ho voluto scrivere una lettera, niente di che, dicendo semplicemente un po', presentando le mie passioni e chi ero, senza chiaramente dire chi fossi, perché volevo insomma un po' conoscere questa persona, la mia gemella genetica. È una ragazza di 12 anni, e niente, ho scritto questa lettera, poi mi sono passato del tempo, ho fatto i miei controlli successivi e dopo qualche mese mi hanno chiamato dal centro assunzionale dicendomi che c'era una lettera per me da parte della ragazza che aveva ricevuto il midollo osseo. Mi ha scritto una lettera molto bella in cui mi raccontava che stava fondamentalmente meglio. Ovviamente è un percorso lungo riprendersi dalle malattie ematologiche che si curano con la donazione di midollo osseo, però stava meglio, stava bene e sarebbe ricominciato dopo un po' di tempo ad andare a scuola, a vedere i suoi amici. È stato bello e insomma ho sempre, cioè, adesso io ho riscritto una lettera, ma insomma c'è la possibilità di sentirsi, è stato bello perché riesci ad avere un contatto con questo tuo gemello che hai, a cui sei legato dal punto di vista genetico fondamentalmente, ma è stato molto bello, toccante. Ho pianto.
Io invece non ho scritto una lettera e non ne ho ricevute, quindi non ho avuto modo di avere un contatto diretto con la persona alla quale ho donato il midollo osseo. Credo però che la cosa che mi ha fatto più emozionare è che dopo 2 anni circa dalla donazione io non avevo sentito nulla in merito alla salute. Non si può sentir nulla, però può essere che successivamente si venga chiamati per fare una donazione di linfociti. Dopo un paio d'anni io non avevo ancora sentito nulla, quindi avevo fatto la donazione, quindi avevo contribuito, avevo fatto il possibile, ma dentro di me ero quasi quasi convinto che la persona alla quale ho donato non ce l'avesse fatta. Dopo questi 2 anni però ho ricevuto una chiamata dal centro trasfusionale, dall'immunotrasfusionale di Padova, nella quale mi veniva detto di presentarmi, quando possibile, al centro per poter fare la donazione di linfociti. E quindi anche se non ho avuto modo di avere un contatto diretto con questa persona, so che è viva, so che il mio gesto non solo è stato fatto, ma è anche servito a salvare quella vita. Quindi anche solamente questo, anche solamente se non so quanti anni abbia la persona alla quale ho donato, non so se sia uomo o donna, non so nulla di questa persona, so che è viva. E per me questo è importantissimo. Ragazzi, grazie mille per il gesto che avete fatto. Speriamo che possa essere, anzi siamo certi che possa essere di ispirazione per altri giovani come voi. Mi raccomando, iscrivetevi.